Elezioni regionali 2025 e siamo con Cristina Veronesi, una neofita di questo agone politico. Tu ti presenti per la prima volta o sbaglio? Certo, per la prima volta mi presento, adesso che sono diventata grande ho un po' più tempo per dedicare anche a quello che mi piace fare. Ecco, tu sei un personaggio mediatico, sei molto conosciuta nei social, sei una che ha moltissimi follower, come si dice, nel senso che segui una pagina di Rosolina Mare, quindi sicuramente uno dei tuoi focus è il turismo e tal. Anzi, però, Certo, ti chiedo, perché hai scelto l'UDC? allora, innanzitutto buonasera a tutti. Io ho scelto l'UDC e ho scelto di candidarmi perché mi piace mettermi intanto in discussione, in gioco, e sono sempre sfide nuove, ma mi piace anche mettermi un po' per la gente, insomma, a favore della gente e quindi ho pensato, quando mi ha chiesto Renato se Renato volevo Borgato, entrare, spieghiamo Renato che Borgato che è il mio capo, sì, chiamiamolo dico io capo. capo, ma lui è forte, Renato è un grande politico e mi ha subito additata come democristiana nata quando mi ha conosciuta, perché sono un po' moderatrice, anche i modi che uso nel mio gruppo Facebook sono sempre moderati, sono sempre cercare di unire piuttosto che dividere. Ecco, abbiamo detto che tu sei una media manager, nel senso che hai un sito molto importante sul Sì. turismo. Turismo in Polesine in particolare. Dimenticato, si può fare di più, siamo all'anno zero, siamo all'anno 1000, come siamo messi? Allora, beh, il turismo è migliorato negli ultimi anni. Io parlo un po' di Rosolina Mare, ma si può parlare anche delle spiagge limitrofe. È migliorato da quando c'è stato il Covid, secondo me, che hanno riscoperto un po' l'Italia, no? Prima andavano all'estero, col Covid hanno dovuto per forza stare in Italia e il turismo è migliorato perché hanno scoperto che anche a Rosolina Mare, come in tutta la costa veneta, si sta bene, c'è tutto, non ci manca niente e quindi è migliorato, ma possiamo fare ancora di più. Cioè ci sono tanti progetti che possono essere attuati per migliorare. Detto questo, tu vai in regione, cosa porti di richieste in particolare? Allora, io ho proprio pensato a questo quando ho deciso di mettermi, no, in politica. Ho detto io cos'è che posso portare? Che promesse posso fare? Ecco, allora io posso dirvi una cosa, io non voglio fare promesse che poi magari non sarò capace di mantenere, ma mi hanno insegnato che la cosa importante è avere credibilità, cioè essere una persona credibile, che si è comportata bene e che ha sempre cercato di aiutare, di ascoltare. Ecco, io posso dire che in questi anni ho fatto così e quando vado in un posto, parlo con qualcuno, chiedo qualcosa per fare una festa, la credibilità è la prima cosa che vedono in me e si fidano e questo per me è già importantissimo. Quindi non voglio fare promesse che tanto non posso mantenere, ma io voglio dire che sono qui e sono qui a disposizione dei cittadini, cioè c'è un problema, insieme lo portiamo, se in caso sarò in regione, lo portiamo in regione, se occuperò altri posti, lo portiamo dove si può. Quindi io do la mia disponibilità a parlare col cittadino, che è la cosa principale, perché i problemi vengono fuori un po' alla volta, è inutile che facciamo grandi promesse e poi non si riuscirebbero mai a concludere. Ecco, io sono qui, chi mi vota sa che può contare e parlare con me. Parola di Cristina Veronesi. Parola di Cristina Veronesi e chi mi conosce lo sa. Grazie Cristina. Grazie Leandro.